le ciaramelle ognuno è sorto dal suo giaciglio accende il lume sotto la trave sanno quei lumi d'ombra e sbadiglio di cauti passi di voce grave le pie lucerne brillano intorno là nella casa qua sulla siepe sembra la terra prima di giorno un piccoletto grande presepe nel cielo azzurro tutte le stelle paion restare come in attesa ed ecco alzare le ciaramelle il loro dolce suono di chiesa suono di chiesa suono di chiostro suono di casa suono di culla suono di mamma suono del nostro dolce e passato pianger di nulla o ciaramelle degli anni primi davanti il giorno davanti il vero or che le stelle sono là sublimi consce del nostro breve mistero che non ancora si pensa al pane che non ancora si accende il fuoco prima del grido delle campane fateci dunque piangere un poco non più di nulla sì di qualcosa di tante cose ma il cuor lo vuole quel pianto grande che poi riposa quel gran dolore che poi non duole sopra le nuove pene sue vere vuol quei singulti senza ragione sul suo martoro sul suo piacere vuol quelle antiche lagrime buone ma